C'ha un bel paio d'occhi gialli, sempre serio e mai on tento, ti impressionano a guardarli, paiano fanali delle cinquecento. Con quel paio d'abbaglianti, lui sta ritto sopra un arbero, guarda solo sa c'ha davanti, pare proprio un vecchio burbero. Fermo un palato, muove solo la testa, dorme tutto il giorno, guai a che lo molesta e che ne gira dintorno. La notte bella arzillo va a caccia, mangia insetti, topi e pipistrelli, agli scoiattoli ne fa la linguaccia, ma poi si pappa pure velli. Per i bimbi è vecchio e saggio, un po' troppo brontolone, non è famoso per il coraggio, ma ne sa più di balanzone. Ma per l'omini è diverso, non è bello il paragone, a chiamarli gufi anche per il scherzo rischi sempre un gollettone. O perché un uccello sia riservato, serio, zitto, quasi regale, dall'omini sia paragonato a chi invece ti vuole male? Forse perché con quell'occhione lui ti guarda e non dice niente, lui non si vuote a coglioni e a chiamarti deficiente. Io lo stimo quel rapace perché mi garba chi sta zitto, chi ragiona, osserva ma tace e che guarda sempre dritto.